Non credevo che saresti venuta. Sto lì con ghiaccio? Sei molto attenta. Cerco il piacere nei dettagli. A questo proposito, sto morendo dalla voglia di farti una domanda. Cerchiamo un posto tranquillo. A questo proposito, sto morendo dalla voglia di farti una domanda. A questo proposito, sto morendo dalla voglia di farti una domanda.